Il Gubbio esonera l'ex Magi. 1-0 al Bassano il Gubbio torna al successo contro il Bassano dell'ex Magi. 1-0 al Barbetti grazie al gol di Ciccone in apertura di match, al 3. Per l'ex tecnico Rossoblu tempi duri, 6 sconfitte nelle ultime 7 ed esonero ormai ufficiale. I Rossoblu con questi tre punti d'oro intravedono la zona playoff. Gubbio, 4-4-2, Volpe 7, Paramatti 6, Burzigotti 6, Piccini 6, Loporto 6, Cazzola 6,5, dal 47 st. Paolelli, Giacomaro 6,5, San Pietro 6, Ciccone 6,5, dal 32 st. De Silvestro, Casiraghi 6, dal 47 st. Iallo, Marchi 6,5. Adisp, Costa, Fumanti, Bergamini, Conti, Malaccari, Manari, Libertazzi. Al. Pagliari 6. Bassano, 4, 3, 3, Grandi 6, Andreoni 5,5, Pasini 6, Barison 5,5, Stevanin 5,5, dal 42 st. Bonetto, Bianchi 6, Botta 6, dal 35 st. Giordani, Proia 5,5, dal 14 st. Diop 6,5, Venitucci 6,5, Minesso 6, Fabbro 6. Adisp. Falcone, Bortot, Popovic, Ceccato, Salvi, Zarpellon, Laurenti, Tronco. Al. Magi 6. Marcatori, Ciccone al trepiti. Arbitro, Tursi di Valdarno 6.